Renato Manzoni, direttore dell'ERT, una stagione che si accende con una lampadina, questo 2015-2016. Sì, è una stagione che si accende sul nuovo circuito multidisciplinare, perché quest'anno, oltre alla prosa, ci occuperemo anche musica e danza, quindi saranno un centinaio di spettacoli in più, oltre i 200 che facevamo già di prosa. Quali saranno i nomi forti di questa stagione? I nomi forti sono sia i teatri di produzione della regione, con Scandalo dello Stabile, Magazzino 18, Forbici Follia, Wonder Woman con Giuliana Musso, nome sicuro in regione, poi molte commedie, La Scuola con Silvio Orlando e Marina Massironi, La Scena con Angela Finocchiaro, poi i classici, L'Onorevole con Vetrano Randisi, la 12ª notte di Shakespeare con la regia di Cecchi, il Cyrano con la regia di Yuri Ferrini e anche molti comici, Ale Franz, Lastrico, Ficarra e Piccone, quindi un po' per tutti i gusti come al solito. Per le soluzioni, per quanti vorranno avvicinarsi al teatro, qualche promozione in particolare quest'anno? Beh, noi abbiamo sempre delle forti riduzioni per gli abbonati, perché abbiamo una gran parte di abbonati. L'abbonato trova in tutti i teatri un prezzo ridotto e oltretutto chi fa più abbonamenti ERT ha un ulteriore sconto. Naturalmente prosegue anche la collaborazione con le scuole. Assolutamente Teatro Scuola prosegue, parliamo di più di 140 repliche, anche loro si muovono sulla multidisciplinarietà in questi giorni, organizzerà proprio un convegno di formazione a Pordenone sabato prossimo, al Verdi di Pordenone, e prosegue la rassegna Piccoli Palchi per le famiglie la domenica pomeriggio. Focus in particolare sull'Alto Friuli, Tolmezzo, Gemona, Pontebbe ma anche San Daniele danno sempre grosse soddisfazioni. Tantissimo, Tolmezzo è diventato un vero teatro comprensoriale, quindi raccoglie proprio da tutta la carne ed è arrivato praticamente quasi all'esaurito, ha avuto una crescita negli ultimi anni veramente esponenziale. Gemona sta andando bene decisamente e quindi noi siamo soddisfatti anche di tutta quella zona lì.